attenzione filmerà la sua vittoria oh perchè tu stai andando più veloce di me? è un po' si questo effetto elastico non mi piace wow attenzione attenzione e vince e vince ti infilerò su youtube ciao dai facciamole un'altra nuova fornitura appena arrivata attenzione oh allora fai le finte fai le finte belle le nostre macchine ammaccate ce n'è una sana sfida no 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 vieni dai che poi devo andare attenzione pula li pullà no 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Perché mi seguo? Dove sei? Tu sei lì a bamblanare. Mi sembra giusto? Oh, cazzo! Scappa! Scappa! Prendete lui! Prendete lui! Oh, se la fuggi! Si! Si! Eh, tu sei sul punte! Vai avanti che... Vai avanti che io giro a destra alla prima. Hai visto? Tera pata! Oh, che cazzo è? Ti sei messo davanti? Io... Poco poco, eh! Porca vacca! Non me puoi d'occo... Oh! Ce l'hai la patente? Ho visto! Minchia è lontana sta sfida di derapata, eh! Mi dici te che qua... No! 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 にな... Nicotola... No! ... ... ... ... E mi c'è la mia vita! E mi c'è la mia vita! E non frega la fine! Ragazzi da qui è tutto, alla prossima! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Grazie.